L'inno della carità. Don Orione mandò in Italia questo testo stupendo, inciso su disco, cosa rara per quel tempo, di modo che i suoi figli e i suoi amici italiani potessero sentire la sua viva voce. Quel disco e quella voce si conservano ancora oggi e non possono essere riascoltati senza indicibile commozione. Lo facciamo sentire anche a voi. Il nostro Dio è un Dio appassionato di amore. Dio ci ama più che un padre ami il suo figlio. Cristo Dio non ha esitato a sacrificarsi per amore dell'umanità. Nel più misero degli uomini brilla l'immagine di Dio. Chi dà al povero dà a Dio e avrà dalla mano di Dio la ricompensa. Oh, ci mandi la provvidenza gli uomini della carità. Come un giorno dalle pietre Dio ha suscitato i figli di Abramo, e così susciti la legione e un esercito, l'esercito della carità, che colmi di amore i solchi della terra, pieni di egoismo e di odio, e calmi finalmente l'affannata umanità. Già troppo odiamo, amiamo, ha cantato pure il Carducci. Siamo apostoli di carità, soggioghiamo le nostre passioni, rallegriamoci del bene altrui come di bene nostro. In cielo sarà appunto così, come ce lo esprime anche Dante con la sua sublime poesia. Siamo apostoli di carità, di amore puro, di amore alto universale. Facciamola regnare la carità con la mitezza del cuore, col compatibile, col aiutarci vicendevolmente, col darci la mano e camminare insieme. Teniamo a larga mano sui nostri passi opere di bontà e di amore. Asciughiamo le lacrime di chi piange. Sentiamo, o fratelli, il grido angoscioso di tanti altri nostri fratelli che soffrono e anelano a Cristo. Andiamo loro incontro da buoni samaritani. Serviamo la verità, la Chiesa, la patria nella carità. Fare del bene a tutti, fare del bene sempre, del male a nessuno.